Amici sportivi, buonasera e benvenuti alla Pala Bruno di Mestre. Dunque la sera della Supercoppa Veneto di Serie C1, il Bissuola che ha in tasca il triplete prova con il poker questa sera nell'assordante catino del Pala Bruno. Sentite sicuramente i tamburi della torsida giallo-blu, dunque le squadre schierate in questo momento qui sul parquet dello splendido Pala Bruno. Dunque il saluto in questo momento tra i capitani Tela e Chia. Diamo lettura delle formazioni che scenderanno in campo qui tra pochi istanti per il Miane, con il numero 1 Bilali, con il 5 Selmanowski, con il 7 Dedemo, con l'8 Balliana, col 9 El Gorte, col 10 Tela, con l'11 Buriola, col 21 Bortolini, con il 23 Murador, con il 24 De Zen, con il 30 Pederiva, in panchina mister Roberto Del Negro. Intanto è il momento del saluto delle squadre a tutti i presenti qui al Pala Bruno di Mestre. Per quanto riguarda invece i padroni di casa del Bissuola, tre estremi difensori quest'oggi, col numero 1 Piero Zecchini e col numero 2 Daniele Calgaro. Abbiamo anche col 22 Gabriele Azzalina a sostituire l'assente dell'ultimo momento Besnik Regzepai, mentre giocatori in movimento con il numero 2 Marton, con il numero 4 Meo, con il numero 7 Nalesso, con il numero 9 Cavaglia, con il numero 10 Mateus, con il numero 13 il capitano Chia, con il numero 14 Secchieri, con il numero 26 Pace e con il numero 70 Bertuletti. Siamo dunque pronti alla disputa di questo match valido per la Supercoppa Veneto di Serie C1, dunque la possibilità del poker per il Bissuola. Bissuola che si è aggiudicato il campionato di Serie C1 nella passata stagione con 50 punti, ben 15 in più rispetto alla compagnia. Settimo il Miane invece con 17 punti, un Bissuola che ha vinto anche la Coppa Italia fase regionale, superando in finale proprio il Miane per 2-1, dunque vincitore del campionato contro perdente della disputa della Coppa Italia fase regionale, ovvero il Miane. Poi un Bissuola che è arrivato a vincere anche la Coppa Italia fase nazionale con un filotto, superando New Team, Mosaico, Real Casalgrandese, Napoli Barrese e Futsal. No, ci diamo un'occhiata agli starting in campo in questo momento per il Miane: Bilali, Buriola, Murador, Balliana, il capitano Tela. Per quanto riguarda invece il Bissuola, tra i pali riconosciamo con il numero 1 Zecchini, poi in posizione di back Nalesso, Mateus, Bertuletti e in posizione di pivot Cavaglia. In avanti, attenzione, il Miane con Balliana, pericolo creato in avanti con il numero 8 Andrea Balliana, laterale classe 2000. Prova il destro il giocatore Buriola, il giocatore con maggior talento del DBS Miane, Andrea Buriola, con la maglia numero 11, laterale classe 94. Attenzione, tanto spazza via in sicurezza Armin Bilali. Siamo Buriola, ex Pordenone, ex Maccamprata, oltre che miti vicinalis. Intanto Bissuola sul pallone con Mateus, Nalesso, Bertuletti, ancora Nalesso su di lui, Tela, sul pallone Mateus, Bertuletti, tanto ruba palla Balliana, ancora un pericolo creato dal giocatore in maglia numero 8 Andrea Balliana, laterale cresciuto nel Miane, ex Sporting Altamarca. Ancora il Bissuola, ancora il Miane, scusate, in impostazione, prova la conclusione Tela con il destro, è sicuro il portiere Zecchini. Quest'oggi tra i pali a sostituire Daniele Calgaro. Zecchini, ex Annia Serenissima, formazione della quale era capitano Cavaglia. Nalesso, Mateus, ancora Nalesso, prova il destro da distanza, c'è la deviazione in calcio d'angolo di Capitan Tela Lindim. Destro di Cavaglia, intercetta il pallone Bilali. Attenzione a Tela,
lotta con Mateus. Mateus prova ad andare via. Ancora Mateus sul pallone, mette fuori in sicurezza Tela. Nalesso cambia con Bertuletti. Ancora Nalesso. Prova il sinistro, viene murato da Tela. Murador. Prova ad andare via Murador, fermato da Bertuletti. Lotta ancora con Murador, messo giù Bertuletti. Da Tela. Inizio piuttosto combattuto di match, quasi a ricordare la finale di Coppa Veneto dello scorso anno, una finale molto equilibrata. L'anno scorso Bissuola che era arrivato alla finale di Coppa Regionale superando la Compagnia per 2-1, mentre il Miane superando il Cosmos per 4-2, una finale terminata sul risultato di 2-1, era il Miane di Edgar Bertoni. Quest'oggi c'è un pizzico di più di differenza tra le due squadre, un Bissuola protagonista del campionato di Serie B, mentre un Miane che traccheggia al 12° posto del campionato di Serie C. Ma intanto calcio di punizione per il Bissuola. Sul pallone Cavaglià e Mateus. Mateus tocca per Cavaglià il destro, l'intervento di Armin Bilali, estremo difensore classe 94 di origine macedone. Buriola. Tela per Murador. Pallone per Balliana. Tela intercetta Mateus. Dicevamo Bissuola protagonista del campionato di Serie B, al secondo posto con 31 punti al pari del Cornedo, al primo posto il Maccamprata con 35. Colpo di testa intanto di Nalesso. Bissuola con sole 2 sconfitte in campionato, contro il Giorgione alla seconda per 3-2 e il 10 dicembre proprio con la capolista Maccamprata per 4-1. Azione intanto ancora Balliana sul pallone. Buriola. L'ex Sporting Altamarca Murador sul pallone. Balliana. Tela. La deviazione di Nalesso. Riparte Balliana per il Miane, non riesce ad evitare l'uscita del pallone. Riparte Mateus. Su di lui Murador, smista per Nalesso, prova il destro. Tela. Si destreggia Tela, esce il pallone. L'ultimo tocco è proprio del Miane. Si lamenta Tela. Va la battuta Mateus per il Bissuola. Nalesso. Bertuletti. Ancora Nalesso. Cavaglià. Bertuletti prova il sinistro, ancora un grande intervento di Bilali in calcio d'angolo. Armin Bilali, estremo difensore classe 94, ex futsal Montello. Nalesso per Cavaglià. Prova il destro, viene murato da Murador. È un Miane particolarmente pimpante questa sera. Bertuletti per Cavaglià con il destro, recupera Tela per Murador, va via Murador, prova il destro. Azione personale di Marco Murador, universale classe 2003, 12 reti in campionato per lui. Abbiamo ricordato campionato di Serie C1, un inizio un po' così per il Miane, che occupa in questo momento il 12° posto in classifica con 20 punti. Il campionato guidato dall'Antenore con 43, la Compagnia con 41, Pupi 38, Cosmos 31. Attenzione, calcio di punizione, va la battuta Tela con il destro. La botta di Tela, chiede la deviazione. Buriola recupera Cavaglià. Prova la conclusione dalla lunga distanza
Almedin Selmanovski, uno dei nuovi arrivi del Miane nel mercato di dicembre, universale classe 87. Selmanovski con tanta esperienza, ex Sporting Rossano, Sporting Caerano. Tanto di nuovo in avanti il Bissuola, Capitan Chia, Marton, fronteggiato da Murador, prova il sinistro Marton e larga la sua conclusione. Quest'oggi Marton in maglia numero 2 per uno dei nuovi volti del Bissuola, targato 22-23, Murador spazza via. Un altro dei volti nuovi è proprio Guido Secchieri, che è subentrato in questo momento in posizione di pivot a Cavaglià. Anche lui pescato dal direttore sportivo De Pieri nella campagna dicembrina, nella quale è rientrato al Bissuola anche il giocatore Pace, che faceva parte del roster del Bissuola nella passata stagione, poi ritorno alla Fenice e adesso a dicembre anche Pace è tornato in giallo-blu. Chia, pallone per Secchieri, ancora Chia, sull'altro fronte Marton, scambia con Meo. Chia, ancora Meo, Marton, va via Buriola in mezzo, la deviazione di Selmanovski. 15-03, se ne sono andati i primi 5 minuti di gioco, ancora 0-0 qui al Pala Bruno di Mestre. Marton sul pallone, scarica il destro, Chia viene murato da De Zen, nel frattempo è entrato in campo, destro di Meo, palla alta sopra la traversa del numero 4 Alessandro Meo, centrale classe 95, confermatissimo al Bissuola, l'ex capitano della Fenice con tanta esperienza anche con alta marca Gifema Luparense. Buriola per Selmanovski, recupera palla proprio Meo, pallone per Marton, Capitan Chia, Secchieri, arriva Meo, Chia, Meo, Marton, insiste il Bissuola, colpo di tacco di Marton, il destro di Chia, occasionissima Bissuola, 14-24 con Capitan Gianmarco Chia, colonna del Bissuola in giallo-blu sin dalla Serie D, alla quinta stagione. Selmanovski per Palliana, intanto a terra Buriola, nulla di grave per lui. Chia, l'urlo assordante della torsida giallo-blu. Meo, Secchieri, fronteggiato da Selmanovski. Meo, il sinistro di Meo, larga la conclusione di Meo. Una grande stagione quella di Meo, 9 gol stagionali per lui, 7 in campionato, 2 in Coppa della Divisione. Forse il giocatore con maggior curriculum del Bissuola per Meo. Tanta esperienza, tante presenze anche con la nazionale Under 21, convocazioni anche in nazionale maggiore. Tanto la conclusione con il sinistro di Marton, deviazione in angolo di Bilali, dicevamo per Meo anche convocazioni in nazionale maggiore, al tempo guidata da mister Menichelli. Calcio d'angolo di Meo, a branca in presa Armin Bilali e va a servire Buriola, attenzione, spazza via in sicurezza Piero Zecchini. Abbiamo ricordato estremo difensore classe 88, quest'oggi tra i pali a sostituire Daniele Calgaro. Tanto Balliana, Selmanovski, va giù Selmanovski, trattenuto da Secchieri. Guido Secchieri, l'abbiamo ricordato, arrivato a dicembre, ex Antenore, Bologna, Pro Patria, Miti Vicinalis, per lui anche un'esperienza con la Luparense in Serie A, arriva invece dalla Gifema Luparense. Balliana, Murador sul pallone, su di lui Marton. Meo, pallone per Capitan Chia, scambia ancora con Meo.
Marton fronteggiato da Murador, si accentra, scarica il sinistro, c'è la deviazione di Murador su questa conclusione velenosa con il sinistro di Giacomo Marton, laterale classe 97, 7 reti in stagione per lui, 5 in campionato, 2 in Coppa della Divisione. Bissuola che in Coppa della Divisione al primo turno ha superato il Padova per 8-2, si è arreso al secondo turno al Villorba, dopo aver pareggiato per 2-2 nei tempi regolamentari, si è reso solamente ai calci di rigore 6-5. Riparte il Bissuola, Marton per Chia, attenzione, intercetta Murador, a servire De Zen, prova il destro, ancora con il destro, miracolo di Zecchini. Miracolo di Zecchini su questa conclusione di Marco De Zen, pivot classe 2001 con 11 reti all'attivo nel campionato di Serie C. È un Miane che questa sera stupisce. Selmanowski. Murador, ancora Selmanowski. Indubbiamente Almedin Selmanowski ha portato esperienza a questo Miane, chiaramente una squadra giovanissima, con tanti giovani del territorio trevigiano. Nalesso per Matteus, 11,58. Qui la deviazione ancora una volta di De Zen. Matteus sul pallone, il destro di Cavaglià, trova ancora il muro di De Zen. Matteus per Nalesso, ancora il destro e ancora un grande intervento di Bilali. Matteus sul pallone, Cavaglià con il destro ed il tap-in vincente di Nalesso. Il tap-in vincente di Nalesso su questa conclusione di Cavaglià. Dunque in vantaggio il Bissuola con questa rete al 9° minuto di gioco di Nalesso, Andrea Nalesso, alla 4ª rete stagionale. Dunque Bissuola in vantaggio qui al Palabruno. Bilali al rinvio lungo cercando Tela, stop di petto. Si trascina un po' troppo il pallone. Ancora Nalesso a servire Matteus. Cavaglià. Nalesso per Bertuletti. Manca l'aggancio Matteus, può ripartire dunque il Miane. Balliana sul pallone, Selmanowski. Bilali prova a rimediare a questa piccola incertezza in fase difensiva del Miane. 11,06. Murador. Bilali lungo a cercare Tela. Buriola. Balliana scambia con Murador. Ancora Buriola. Murador, colpo di tacco per Buriola, prova il sinistro e l'intervento di Zecchini. Buona azione del Miane. La classe di Andrea Buriola, tanta Serie B per lui con Maccamprata e Pordenone, squadre per le quali ha vestito la fascia di capitano. Murador, Buriola, si torna dalle parti di Bilali, riparte Balliana, si accentra, serve Tela, scarica il destro, un grandissimo intervento di Zecchini, intervento plastico di Zecchini su questa conclusione di Tela, prova il sinistro anche Balliana, Murador, ancora Balliana, prova anche il sinistro Tela, Matteus, Nalesso per Bertuletti, ancora Nalesso, sull'altro fronte Matteus,
Bertuletti, Mateus manca l'aggancio, scusate, Cavaglià per Mateus che manca l'aggancio, 9:49. Al termine del primo tempo con il Bissuola in avanti per 1-0 per effetto della rete messa a segno da Nalesso al 9° minuto. Un Miane, lo ribadiamo, particolarmente in palla. Murador lotta con Bertuletti, va giù Bertuletti, tutto regolare. Buriola per Murador, Balliana, Tela, Bertuletti prova il gran destro dalla distanza e ancora un grande intervento di Bilali, portiere di origine macedone, così come Selmanovski, altro giocatore di origini macedoni. Attenzione, recupera il Miane, Murador, ancora Murador, ci mette una pezza Nalesso. Intervento provvidenziale in fase difensiva di Andrea Nalesso. Tela per Balliana, si gira con il destro in sicurezza Zecchini. E questa è una grande azione del Bissuola. Bertuletti per Cavaglià, Tapin sotto porta di Lorenzo Cavaglià ed è il raddoppio per il Bissuola, 2-0, una rete sul tandem Bertuletti-Cavaglià che quindi raddoppia per il Bissuola al 12° minuto. Azione veramente spettacolare questa del Bissuola, di prima intenzione Bertuletti per Cavaglià che sotto porta ha appoggiato con tranquillità in rete, per lui la 12ª rete stagionale, 9 in campionato, 2 in Coppa della Divisione, questa sera una in Supercoppa. Murador per Buriola, recupera Mateus, Cavaglià, attenzione, arriva Bertuletti, recupera palla Buriola, scambia Buriola con Murador, si accentra Buriola, ancora per Murador in destro, la deviazione in calcio d'angolo di Mateus. Calcio d'angolo battuto da Murador per Tela. Qui non si intende Tela con Murador. 8:05 al termine del primo tempo. Comunque arrotondato il Bissuola con la rete del pivot Lorenzo Cavaglià, classe 96, ex Fenice. Mateus per Cavaglià. Recupera palla Miane. Murador. Manca l'aggancio il neoentrato Marco Dedemo, laterale classe 99, altro giocatore cresciuto nel Miane. Per la verità Dedemo ha cominciato con il calcio a 11, ma poi insomma ha fatto tutta la trafila nel settore giovanile del Miane. Nalesso qui non si intende con Bertuletti, che gradisce comunque le intenzioni del compagno. Riparte il Miane con Murador. A proposito di giocatori cresciuti nel Miane, Murador e De Zen. Attenzione, ruba palla Mateus. Mateus con il destro, altro intervento di Bilali. Riparte il Miane con Tela, troppo lungo l'appoggio per Dedemo. Settore giovanile, dicevamo, quello del Miane è veramente importante. Un Miane che ha iniziato l'attività con il settore giovanile nel 2000 addirittura. Un Miane attivo da ben 32 anni, una delle società più storiche nel panorama nazionale. Meo. Marton. Secchieri. Ancora Marton. Tanto sul pallone Secchieri, la deviazione di Murador. Entrato in campo nel frattempo Lorenzo Pace, abbiamo citato in precedenza, centrale classe 2000, tornato alla Fenice
in luglio e adesso rientrato in giallo-blu. De Zen lotta con Meo. Sul pallone nel frattempo per il Miane De Demo. Viene servito Tela, su di lui Pace. Lottano i due. Alla meglio Pace che con un colpo di tacco mette fuori. Marton. Meo, ancora Marton, fronteggiato da De Zen, scarica il destro, c'è la deviazione in calcio d'angolo. Va la battuta proprio Meo, 5,55. Per Marton, sinistro di prima intenzione, conclusione alta sopra la traversa per Giacomo Marton. Proverbiale il suo mancino. Meo scarica il destro, viene murato da Murador. Ancora Meo. Secchieri. Prova ad andare via Secchieri, l'intervento di Bilali. Viene rilevato l'intervento falloso da parte del signor Francesco Cicogna di Sandona di Piave, che dirige l'incontro insieme al signor Claudio Piccolo di Este e al crono Stefano Noè di Mestre. De Zen per De Demo. Qui l'ultimo tocco è proprio di De Demo. Non è d'accordo Marco De Demo. Tanto un caro saluto a Peppe da Zugliano, collegato anche di lunedì, tifoso super del futsal nazionale e direi anche mondiale. Caro saluto a Peppe da Zugliano. Murador. Qui sbaglia l'appoggio verso De Demo. Murador 5-10 al termine del primo tempo. Bissuola in avanti per 2-0 con l'urlo assordante della torsida giallo-blu. Pace scarica il destro dalla distanza in due tempi. Bilali. Murador per De Zen. De Demo ancora per Murador. Non riesce ad agganciare il pallone Marco Murador, universale classe 2003, ex Sporting Altamarca ma cresciuto nel Miane. Per Murador ben 12 reti in stagione in Serie C1. Marton fronteggiato da Bortolini. Ancora Marton. Pace. Marton, su di lui ancora Bortolini. Secchieri, su di lui De Demo. Meo con il sinistro, murato da Murador. Entrato da poco in campo Nicolò Bortolini, pensate, classe 2006, laterale della cantera biancoverde. Marton scarica il sinistro dalla lunghissima, ancora in due tempi. Bilali 4-0-9. Sul pallone proprio Bortolini per De Zen, sbaglia l'appoggio verso Buriola. Meo sul pallone per Pace, ancora Meo, scambia con Secchieri. Marton fronteggiato da Bortolini, si accentra Marton, attenzione al suo sinistro, c'è la deviazione, ma è di un suo compagno. Nel frattempo Balliana per il Miane, Bortolini, attenzione pericolo. E calcio d'angolo Bissuola.
Marton ancora con il sinistro trova un'altra deviazione. Meo. Marton questa volta con il destro. Ottima la conclusione di Marton anche con il destro, lui che è un mancino. Bortolini, Balliana, manca l'aggancio Andrea Buriola. 3:14 al termine del primo tempo, doppio cambio per mister Paglianti. Bertuletti per Pace, Mateus. Chia, Bertuletti, pallone per Pace, colpo di tacco, il destro di Bertuletti, grande intervento di Bilali. Attenzione, qui arriva un cartellino giallo per De Zen, intervento falloso di De Zen in area di rigore, calcio di rigore per il Bissuola. A 2:50 al termine del primo tempo, dunque calcio di rigore, intervento falloso per De Zen che viene ammonito. Rincorsa di Capitan Chia con il destro ed arrotonda per il Bissuola, bacia la maglia. Capitan Chia, autentica colonna di questa società, infallibile dal dischetto Chia. Dunque 18° minuto, sono 3 per il Bissuola, la rete del dischetto di Capitan Gianmarco Chia. Bertuletti, Mateus, ancora Bertuletti, qui Bortolini ad anticipare Pace. Mateus per Chia, pallone Zecchini, Bertuletti per Mateus, Pace, ancora Mateus, scambia con Chia, qui Buriola ad anticipare Bertuletti, Pace, sorteggiato da Balliana, lottano i due, arriva a supporto anche Bortolini, 1:50. Sul pallone Chia, a servire Nalesso, intercetta De Zen, la palla torna tra le braccia di Bilali, ancora De Zen, Buriola, Balliana, pallone per De Zen, intercetta Bertuletti, recupera palla in maniera provvidenziale Buriola, Balliana in questo momento sul pallone, prova il colpo di tacco, ne approfitta Mateus per Chia con il sinistro murato da Bortolini. Balliana, che personalità questo Nicolò Bortolini, classe 2006, che torna a riprendere fiato lasciando il campo a Selmanowski. Ci sono 2 generazioni almeno di differenza fra il classe 87 Selmanowski e il 2006 Bortolini, che si è ben disimpegnato in campo. Nalesso intanto, Bertuletti no look con il sinistro. E qui intanto arriva time out chiamato dal Miane a 50 secondi dunque dal termine del primo tempo, dunque un Bissuola in avanti per 3-0. Ricordiamo ancora una volta i marcatori. Nalesso al 9° minuto, Cavaglia al 12°,
E Chia naturalmente al 18° minuto su calcio di rigore a legittimare la supremazia di un Bissuola che nella prima parte del primo tempo ha incontrato una resistenza di un ostico Miane, a nostro giudizio il miglior Miane di stagione, l'abbiamo visto in diverse occasioni nel campionato di Serie C, un campionato discreto, ma quest'oggi il primo tempo del Miane è indubbiamente gagliardo. Ampia sufficienza per il Miane, un 8 pieno invece per il Bissuola che dopo il triplete, dopo il magico triplete della passata stagione vuole mettere la ciliegina sulla torta e concludere con un fantastico poker. Chia, Mateus, Nalesso, ancora Mateus, scivola Mateus, attenzione si fa male Mateus, speriamo veramente nulla di grave per lui, è scivolato un po' di sudore sul parquet. Ancora dolorante a terra Mateus De Sa Carvalho, laterale classe 86, ex Arzignano Gifema Luparense, in Italia dal 2005. Mateus ancora dolorante, dicevamo Mateus in Italia dal 2005 con il Prato. Si riaccomoda in panchina Mateus, sostituito da Meo. Una bella botta si è preso Mateus. Qualche goccia di sudore di troppo che adesso è stata ripulita. Meo lotta con Balliana. Ancora Meo. Scarica il destro Meo, un Eurogol di Alessandro Meo che arrotonda ulteriormente il punteggio per il Bissuola e va a prendersi gli applausi della torsida giallo-blu. Missile dalla distanza di Meo, 4-0 Bissuola a 26 secondi dal termine del primo tempo. Ultimi istanti di questa prima frazione di gioco, dunque con un Bissuola che dilaga sul finire del primo tempo. Balliana per Selmanowski, Buriola intercetta Meo, Selmanowski per De Zen. Qui Meo recupera palla, Nalesso, Chia dalla lunghissima distanza, finisce così dunque il primo tempo di questo match valido per la Supercoppa Veneto di Serie C1. Si va al riposo sul risultato di Bissuola 4, Miane 0, le reti di Nalesso, Cavaglià, Chia e Meo, dunque a tra poco per l'inizio della ripresa.
Non posso gridarlo. Mike. Io se fossi chiederei di ripetere quasi un miracolo che arriva a 34. Quanto è dalla rossa da blu? Sarà 2 metri. Sì, non mi sto giocando. Questo era il primo. Ah, sì, fine stagione. Ma questi hanno giocato con Giulio. Rieccoci dunque per la ripresa di questa Supercoppa Veneto di Serie C1. Si riparte dunque sul risultato di Bissuola 4, Miane 0, per effetto delle reti messe a segno da Nalesso, Cavaglià, Chia e Meo. Miane sul pallone con Murador. Tela lotta tra due avversari. Si divincola Tela, gli sfugge il pallone in questo momento, braccato da Matteus e da Nalesso. Tela Lindim, capitano della formazione bianco-verde, pivot classe 93. Riecco il Bissuola con Bertuletti, Cavaglià, sfugge il pallone al pivot giallo-blu. E qui c'è un destro al volo di Buriola, provato il numero, Andrea Buriola, Matteus, Bertuletti, Nalesso, ancora Bertuletti, Nalesso scarica il sinistro e c'è il grande intervento di Bilali, sulla ribattuta arriva Matteus con il destro, c'è la deviazione in calcio d'angolo. Cavaglià per Matteus, Bertuletti, sull'altro fronte Nalesso, Cavaglià, mezzo per Matteus, ancora Cavaglià con il destro, miracolo di Bilali, miracolo di Armin Bilali. Passato poco più di un minuto nella ripresa e Bissuola subito pericoloso. Nalesso, colpo di tacco per Cavaglià, Matteus, numero di Matteus, il destro di prima intenzione di Cavaglià. Pallone che rimane incastrato sulla rete, rinvio lungo di Bilali a cercare Tela, spazza via in sicurezza Nalesso. Murador, pallone per Tela. Arriva il fischio del signor Francesco Cicogna di San Donà di Piave ad invertire. Nuovamente il Miane sul pallone, Buriola, Balliana per Tela, ancora Balliana, scambia con Buriola. Murador, qui manca l'aggancio Balliana, troppo lungo questo appoggio verso il giocatore Andrea Balliana, laterale classe 2000, ex Sporting Altamarca. Matteus, Nalesso prova il destro, c'è la deviazione di Murador. Nalesso scambia con Matteus, ancora Matteus sul pallone, Nalesso si accentra, scarica il sinistro, l'intervento
con il piede di Bilali. Ottima la prestazione dell'estremo difensore macedone questa sera. Balliana per Buriola. Tela, ancora Buriola. Esce il pallone, nulla di fatto dunque per il Miane alla ricerca del gol della bandiera. Qui non riesce l'appoggio di Nalesso verso Bertuletti. Rinvio lungo di Bilali per Tela, intercetta il pallone Nalesso. Qui Buriola ad anticipare Cavaglià, scarica il destro, c'è la deviazione di Nalesso. Tutto a posto per Cavaglià che ha preso un colpo non da poco da Buriola. Ancora un rinvio lungo di Bilali per Tela, colpo di testa a Branca Zecchini. Murador. Provato la conclusione Murador, murato da Nalesso, riparte Mateus. Bertuletti, la conclusione, murata ancora una volta da Tela. Cavaglià con il destro, altro intervento con il piede di Bilali. Nalesso. Bertuletti. Mateus. Nalesso, fronteggiato da Murador, il pallone per Cavaglià con il destro, ancora un muro di Tela. Tanto lottano Cavaglià e Balliana, riparte Tela, pallone per Balliana anticipato da Nalesso. Partita molto combattuta nonostante il risultato piuttosto largo a favore del Bissuola. Meo. Marton. Chia per Secchieri. Ora Secchieri. Nulla di fatto per il Bissuola con il suo pivot Guido Secchieri. Ancora Secchieri, braccato da Buriola. Qui lottano Tela e Meo. Alla meglio Tela, ma recupera palla Meo, gli sfugge il pallone. Duello rusticano tra Meo e Tela che si lamenta con il signor Piccolo di Este. Centra Marton, servito Capitan Chia, Meo, scambia con Chia. Marton, prova il destro al volo Meo, attenzione, si fa male Meo. Tutto bene per Alessandro Meo. Buriola. Manca l'aggancio De Zen, lascia sfilare il pallone Alessandro Meo, nulla di grave per lui nel tentativo di uno spettacolare destro al volo. Rieccolo sul pallone Meo, Marton, Chia, Secchieri, ancora Meo, Marton, Meo per Secchieri, arriva Marton. Qui la deviazione di Buriola, riparte il Miane, manca l'aggancio De Zen. Marton prova ad andare via, la deviazione di Murador. Chia di prima intenzione con il destro, la botta di Capitan Gianmarco Chia. Non va alla sua conclusione. Per lui la terza rete del Bissuola su calcio di rigore. Attenzione a Buriola. Nulla di fatto per Buriola, riparte Marton.
in mezzo per Meo, arriva Secchieri, salva sulla linea Dedemo, salva sulla linea Dedemo, azione spettacolare del Bissuola. Meo per Chia, Marton sul pallone, ancora Chia, Marton, Chia sul pallone, Meo fronteggiato da Dezen, Secchieri, Marton, ringhia Buriola. Dunque Miane che si è salvato con un pregevole intervento difensivo sulla linea di Dedemo. Ancora una deviazione di Dedemo, spazza via adesso Buriola, si accomoda adesso in panchina lasciando spazio ad Almedin Selmanovski. Chia, Meo, Marton, numero di Marton, attenzione, Marton tra tre avversari, il sinistro di Marton, mamma mia che numero di Marton, si libera di tre avversari e scarica un sinistro pazzesco, questo è il miglior numero della partita di stasera, numero pazzesco di Marton in slalom e poi a scaricare il suo sinistro velenoso. Secchieri recupera palla Murador, attenzione, prova ad andare via Murador, Dedemo recupera Secchieri, Meo, numero in fase difensiva, ancora Marton, 12:27 al termine del match, Bissuola che spinge ancora con Chia, Marton, attenzione al suo sinistro, lo prova Marton, l'abbiamo chiamato ed è arrivato il sinistro caldo di Marton, rete meritatissima, 12:15, la rivediamo il sinistro nell'angolino di Marton, quinta rete dunque per il Bissuola, ottavo minuto della ripresa e dunque Marton mette in ghiaccio il risultato per il Bissuola. Abbiamo assistito in precedenza a un numero spettacolare dello stesso Marton e poi insomma la rete meritata e chiamata in qualche modo anche da noi. 5-0 Bissuola che dunque si avvia al poker di vittorie dopo la rete del campionato di Serie C1. La vittoria nella Coppa regionale, la vittoria nella Coppa Italia nazionale, questa sera è avanti 5-0 in Supercoppa su un ostico comunque grintoso, tosto di BS Miane. Dedemo sul pallone, scarica il sinistro, murato da Mateus. Dedemo, servire Murador. Dezen, Selmanovski, ancora Dedemo, Selmanovski, Dezen, Murador per Dedemo, ancora Murador sul pallone, non c'è nessuno, si torna dalle parti di Zecchini. Pace, lotta con Dedemo, Mateus, Cavaglià, intercetta il pallone Selmanovski, si guarda intorno, serve Dezen, recupera palla il Bissuola con il tocco di Cavaglià, Bertuletti sul pallone in questo momento, l'ultimo tocco è proprio di Bertuletti, riparte il Miane con Murador. Stiamo entrando nell'ultimo quarto di gioco di questa Supercoppa Veneto di Serie C1, è l'ultimo atto ufficiale della scorsa stagione di Serie C1, contrapposte la vincente del campionato, il Bissuola con 50 punti e la perdente della Coppa Italia fase regionale, ovvero il Miane
in quanto il Bissuola nella passata stagione ha vinto anche quel trofeo, poi è andata a vincere, l'abbiamo ricordato più volte, anche la Coppa Italia nazionale sul futsal Noci per 5-3. Questa sera possibilità concreta di poker a 10 minuti dal termine del match. Bertuletti, Cavaglià, ancora Bertuletti, attenzione, Cavaglià, arriva Matteus con il sinistro e larga la sua conclusione. Un Bissuola tra l'altro che si sta ben disimpegnando, l'abbiamo ricordato anche nel campionato di Serie B, secondo in classifica con 31 punti a 4 di distanza dal Macam Prata. Pace, Bertuletti, la deviazione di De Zen. Dicevamo Bissuola secondo con 31 punti, appaiato al Cornedo, quarto posto Olimpia Rovereto con 25. Dunque concreta la possibilità per il Bissuola di far molto bene anche al primo anno di Serie B. Attenzione, Matteus, Cavaglià, prova il sinistro, c'è il muro di Bagliana. Bissuola che nel prossimo impegno affronterà tra le mura amiche il Giorgione, proprio una delle due squadre che ha sconfitto la formazione di mister Nicola Paglianti. Il Giorgione alla seconda giornata, intanto il destro di Bertuletti, la deviazione di De Zen, intervento di Bilali. Ovviamente grandissimi meriti vanno proprio a mister Paglianti per il miracolo Bissuola, un Paglianti che dopo 10 anni alla Fenice nel 2017 ha voltato pagina, ha iniziato questa nuova avventura e anche qui tanti successi. Ricordiamo insomma alla Fenice inizialmente 3 scudetti, 11 titoli regionali, una Supercoppa, 7 Coppe Veneto, ma anche qui insomma grandi successi al Bissuola con il triplete, la possibilità di poker per i ragazzi di mister Paglianti. Miane con Bagliana, la deviazione di Bertuletti. Qui non riesce il triangolo tra Bortolini e Bagliana per il Miane. E se il Bissuola sta disputando un campionato di vertice in Serie B, un campionato tranquillo, quello del Miane un pochettino sotto le aspettative, 7° posto nella passata stagione, 12° invece in questa, piuttosto distaccato da Antenore e compagnia che dominano il campionato di Serie C1. 8 minuti e 10 al termine del match, con Capitan Chia sul pallone, scambia con Pace, ancora Chia, Marton, Chia intercetta Bortolini, prova ad andare via, recupera palla Chia. Qui viene rilevato intervento falloso di Buriola ai danni di Chia. Intervento rilevato dal signor Claudio Piccolo della sezione di Este. Gianmarco. Mi raccomando, Paolo lo chiama Gianmarco. Gianmarco non l'ho mai chiamato, Gianmarco. Paolo, ciao. Dunque calcio di punizione, la posizione favorevole per il Bissuola sul pallone Pace, ma c'è anche Marton con il suo sinistro, vediamo cosa succede, ed è proprio Marton, sinistro di Marton, e l'abbiamo chiamato un'altra volta, arriva la doppietta personale di Marton, ancora una volta con il suo sinistro, 6-0 Bissuola, 7:44 al termine del match. Dunque arriva la doppietta personale per Marton, che giunge dunque alla 9ª rete stagionale per il laterale classe 97, 5 reti in campionato, 2 in Coppa della Divisione e questa sera 2 anche magiche in Supercoppa. Buriola, Bagliana, Bortolini,
Ancora Balliana, scambia con Buriola, prova il numero Buriola, colpo di tacco di Bortolini. A stoffa questo ragazzo, l'abbiamo ricordato anche in precedenza, insomma un classe 2006 che si prende delle confidenze importanti con il pallone. Complimenti a lui. Marton intanto. Chia. Pace. Ancora Chia. Scambia con Marton. Pace, Chia, recupera Buriola, attenzione, Buriola, prova ad andare via, messo giù da Pace, rilevato, intervento falloso dal signor Piccolo di Este. 6,51, 6-0 Bissuola. Scherza anche con il pubblico Andrea Buriola. Tanta sportività per l'ex Maccamprata Andrea Buriola, ben 13 reti per lui, campionato di Serie C1, capocannoniere del Miane, è proprio lui ad andare alla battuta. Tanto viene servito El Gorte, Zaccaria El Gorte. Anche lui uno dei volti nuovi del Miane nella campagna dicembrina. Laterale classe 94, fermo nel periodo del Covid per un paio d'anni, l'ex Sporting Altamarca. Spazza via il Gorte in sicurezza. Chia. Marton. Secchieri, scambia con Chia. Ancora Marton, colpo di tacco di Marton. A beneficio di Secchieri c'è una deviazione, attenzione. Intanto il giocatore del Miane a terra, dolorante. E Balliana a terra. Tutto bene per Balliana, nulla di grave, sportività in campo. Chia per Secchieri, ancora Marton, Meo, Secchieri, Meo, colpo di tacco per Marton, su di lui Buriola, smista per Meo, 5,45 al termine del match. Chia, pallone per Marton, ancora Chia, Secchieri, Meo, Buriola a ringhiare su Chia, tanto ha fatto il suo ingresso in campo tra i pali, attenzione, qui stava riuscendo il numero al Bissuola, dicevamo fatto il suo ingresso tra i pali anche Gabriele Azzalin, dunque c'è spazio anche per lui tra i pali. Tra l'altro Azzalin non doveva essere della partita, ma un infortunio all'ultimo momento di Rex Pai per il Bissuola ha lasciato spazio all'estremo difensore Azzalin, premiato da mister Paglianti. Quest'oggi rimane in panchina il portierone del Bissuola Calgaro, spazio a Zecchini ed adesso ad Azzalin. Marton, intanto deviazione di Murador, Buriola sul pallone, El Gorte, Murador, ancora Buriola, bello l'appoggio per Murador, e questo è un gran gol del Miane. Questo è un gran gol del Miane, azione spettacolare sull'asse El Gorte, Buriola, Murador, ed è proprio l'Universale classe 2003 ad accorciare le distanze per il Miane. Azione corale spettacolare del Miane finalizzata da Murador.
Un'ottima stagione quella di Murador, l'ex Sporting Altamarca è la 13ª rete stagionale. Intanto c'è spazio tra i pali per il Miane e anche per Alessio Pederiva, estremo difensore classe 2004, premiato da mister Roberto Del Negro. Bertuletti per Secchieri, Marton su di lui e il Gorte, si accentra Marton, pallone per Meo, Bertuletti, recupera palla Balliana e il Gorte per Murador, ancora Balliana, su di lui Meo, lottano i due, l'ultimo tocco è di Meo, dunque può ripartire il Miane con il Gorte. Rinvio lungo di Pederiva, ma la palla finisce dalle parti di Gabriele Azzalin. Tre minuti dunque al termine del match, con il risultato sul 6-1, accorciato le distanze il Miane con Murador. Meo, Secchieri, Pace con il destro, l'intervento con il piede di Alessio Pederiva, subito in evidenza il portiere della cantera biancoverde. Prova il destro al volo Meo, se entrava questa per Meo veniva veramente giù tutto il palabruno. De Zen scambia con Murador, attenzione, recupera palla Pace, qui prova a spazzare via Balliana ma arriva Secchieri per Pace, Secchieri per Pace, tappin vincente del numero 26 Lorenzo Pace e settima rete per il Bissuola ad arrotondare il risultato, dunque azione sul tandem Secchieri-Pace. Ed il classe 2000 che dunque mette a segno la prima rete stagionale con la maglia del Bissuola. D'altra parte Pace insomma è rientrato in giallo-blu da poco tempo, l'annuncio della società giallo-blu il 22 dicembre insieme a quello del pivot Secchieri. 2 minuti dunque, il destro dalla lunghissima distanza ancora di Pace. Ancora un gran destro dalla lunga distanza di Pace, ha provato il tap-in vincente Bertuletti. Ancora in evidenza Lorenzo Pace, giocatore protagonista nella passata stagione con il Bissuola del triplete, poi tornato alla Fenice, società proprietaria del cartellino, e adesso il ritorno nel mese di dicembre per Pace. Ed è arrivata anche la prima rete di questa nuova parentesi in giallo-blu. Bertuletti con il destro, colpo di tacco di Cavaglià, colpo di tacco di Cavaglià, questo è un altro gol spettacolare che se la gioca con quello di Marton. Azione spettacolare sul tandem Bertuletti-Cavaglià e colpo di tacco del pivot classe 96, anche lui alla doppietta personale. Altro gol spettacolare al palabruno. Attenzione Meo, Secchieri, c'era Pace in posizione favorevole, intanto riparte Balliana, 1:19. Murador, De Zen spazza via. Stiamo per entrare nell'ultimo minuto di gioco. 8-1 per il Bissuola che dunque centra un poker storico, intanto c'è spazio per il destro di Pace, ancora una volta l'intervento di Pederiva con il piede. Intercetta Murador, prova ad andare via Murador, recupera Meo, Bertuletti per Secchieri.
Pace con personalità verso Secchieri. Qui la deviazione di De Zen in calcio d'angolo. L'urlo incessante della torsida giallo-blu al Palabruno, prova il tap-in con il sinistro Secchieri. Attenzione a Meo con il destro, murato da De Zen. Ancora De Zen che prova ad andare via, lotta con Meo, prova la conclusione, rinvio lungo di Azzalin per Secchieri, si gira con il sinistro, ancora con il destro! Doppia occasione per Secchieri, sulla prima si è superato Pederiva. Bertuletti con il destro, murato da Dedemo, fino all'ultimo secondo. Match spettacolare, Pace spazza via De Zen. 7 secondi. Dunque siamo pronti per celebrare il Bissuola nel suo storico poker. È poker dunque per il Bissuola dopo il campionato di Serie C, dopo la Coppa regionale, la Coppa Italia nazionale, arriva anche la Supercoppa ed è poker Bissuola che succede nell'Albo d'Oro al Petrarca Padova. Eh sì, proprio il Petrarca non si disputava la Supercoppa dal 2017. Un Petrarca che in quell'occasione superò lo Sporting Altamarca per 4-2 a 9 e dunque è il Bissuola a succedere al Petrarca, una grande vittoria per 8-1 su un Miane Maidomo. Maidomo il Miane questa sera, da toglierci il cappello, questa formazione di Serie C1 che ha venduto cara la pelle contro un Bissuola stellare. Bissuola che dirà sicuramente la sua anche in campionato, a caccia del Maccan Prata di Bomberlari il Bissuola. E adesso naturalmente è il momento delle premiazioni, dunque arriva il momento delle premiazioni per le squadre che hanno disputato questa Supercoppa Veneto, oltre che naturalmente per i direttori di gara. Ovviamente il Miane può guardare con fiducia al proseguo della stagione in Serie C1, giocando così potrà sicuramente rimontare posizioni importanti. Un Bissuola che già a partire dal match con il Giorgione potrà ripartire alla caccia del Maccan Prata. Dunque siamo pronti per le premiazioni di fine gara. Cominceremo naturalmente con i direttori di gara. Verranno premiati il signor Francesco Cicogna di San Donà di Piave, Claudio Piccolo di Este e al crono Stefano Annoè di Mestre. Eccoli qui i direttori di gara che vengono premiati dal delegato FIGC Vicenza Marco Franceschetto e dal delegato Calcio 5 Vicenza Isabella Pontalti. Ci siamo dunque per la premiazione di Francesco Cicogna di San Donà di Piave, Claudio Piccolo della sezione di Este, di Stefano Noè della sezione di Mestre. Siamo pronti dunque per le premiazioni ed è il delegato FIGC Vicenza Marco Franceschetto insieme a Isabella Pontalti, delegato Calcio 5 di Vicenza, che premiano i direttori di gara. Un applauso da parte di tutti i presenti qui alla Palabruno. Adesso è il momento naturalmente delle squadre. Il Bissuola è pronto, ma io penso occorrerà premiare prima la squadra seconda classificata. Vediamo che accade. Dovrebbe essere adesso il turno del Miane, che come abbiamo ricordato è arrivato a questa Supercoppa dopo aver disputato una buona Coppa Italia nella sua fase regionale, superando
in semifinale addirittura un ottimo Cosmos, in quell'occasione favorito del match di semifinale, 4-2 per il Miane, in finale un Miane che diede filo da torcere al Bissuola, partita terminata sul risultato di 2-1 e grazie a quell'ottima prestazione il Miane che è giunto a questa Supercoppa e qui il Bissuola a rendere onore al Miane, bellissimo questo momento con il Bissuola schierato a dare il 5 a tutti i giocatori del Miane. Questo è veramente un bellissimo momento di sport e dunque a premiare la squadra seconda classificata il presidente commissione sport del Comune di Venezia, Teo Senno. Vediamo anche in zona premiazione anche il presidente FIGC LND Veneto Giuseppe Ruzza in prima persona a premiare. Dunque ecco qui adesso c'è il capitano Tela Lindim a ritirare la targa celebrativa del secondo posto. Eccolo qui, Capitan Tela Lindim, pronto anche per le foto di rito. E adesso naturalmente è il momento della squadra che si è aggiudicata l'ennesimo trofeo, il prolungamento tanto desiderato della passata stagione, una passata stagione trionfale, l'abbiamo ricordato più volte, un Bissuola trionfatore del campionato di Serie C con 50 punti, addirittura 15 punti in più rispetto alla compagnia, il doblete con la Coppa Italia regionale, la vittoria per 2-1 sul Miane, triplete invece andando a vincere la Coppa Italia nazionale, superando nell'ordine New Team, Mosaico, Real Casalgrandese, Napoli Barrese e Futsal Noci in finale. La ciliegina sulla torta, la vittoria nella Supercoppa Veneto proprio contro il Miane per 8-1 ed eccolo il Bissuola campione. Dunque restituisce il gesto il DBS Miane, schierati i giocatori trevigiani a dare il 5 ai ragazzi del Bissuola e a rendere onore ad una prestazione stellare per i ragazzi di mister Nicola Paglianti. Tra poco sarà il momento del capitano Gianmarco Chia, sarà pronto dunque a sollevare la coppa. Premiazioni naturalmente ad opera del presidente FIGC Veneto Giuseppe Ruzza e anche del vicepresidente vicario Roberto Mamerti, a rendere onore a questo straordinario Bissuola guidato magistralmente da mister Nicola Paglianti. Adesso siamo pronti, tutti i giocatori con le medaglie al collo, ma è arrivato il momento del trofeo ed è Giuseppe Ruzza che consegna la coppa a Capitan Gianmarco Chia. Il Bissuola è campione per l'ennesima volta e solleva nuovamente la coppa. Bissuola fa poker davanti ai suoi tifosi, davanti a tutto il popolo giallo-blu del Palabruno. Dunque tutto, amici sportivi, per questa splendida serata di futsal. Andate in onda sul canale Facebook della LND Veneto. Dunque il Bissuola si aggiudica l'ennesimo trofeo, si porta a casa questo splendido poker, adesso va a festeggiare sotto la curva. Mister Paglianti stava per defilarsi, ma anche lui si tufferà sotto la curva giallo-blu ed eccolo qui l'abbraccio finale di tutto il popolo giallo-blu. E ragazzi di mister Paglianti è veramente tutto, amici sportivi. Dunque un saluto a tutti, mentre anche il Miane si concede alle foto di rito. Dunque un saluto a tutti, dicevamo da Emanuele Feo, grazie a Michele Di Giambattista, buon futsal a tutti, alla prossima!